In sull'estremità d'un'alta ripa, che facevano gran pietre rotte in cerchio, venimmo sopra più crudele stipa, e quivi, per l'orribile soperchio del puzzo che il profondo abisso gitta, ci raccostammo indietro ad un coperchio d'un gran davello, ovvio vidi una scritta che dicea Anastasio, Papa, guardo, lo qual trasse fotin della via dritta. Lo nostro scender conviene essere tardo, sì che sausi un poco in prima il senso al tristo fiato, e poi noi fia riguardo. Così il Maestro. E io, alcun compenso, dissi lui, trova, che il tempo non passi perduto. Ed è lì, vedi ca' ciò penso. Figliuol mio, dentro da cotesti sassi, cominciò poi a dir, son tre cerchietti di grado in grado come quei che lassi. Tutti son pieni di spiriti maladetti, ma perché poi ti basti pur la vista, intendi come e perché son costretti. D'ogni malizia, codio in cielo acquista, ingiuria è il fine, ed ogni fin cotale, o con forza o con frode, altrui con trista. Ma perché frode è dell'uom proprio male, più spiace a Dio, e però standi sotto gli frodolenti, e più dolor li assale. Dei violenti il primo cerchio è tutto, ma perché si fa forza a tre persone, in tre gironi è distinto e costrutto. A Dio, a sé, al prossimo si pone far forza, dico, in loro ed in loro cose, come udirai con aperta ragione. Ma ora, morte per forza e ferute dogliose nel prossimo si danno, e nel suo avere ruine, incendi e tollette dannose, onde omicide e ciascun che malfiere, guastatori e predon, tutti tormenta lo giron primo per diverse schiere. Puote omo avere in sé man violenta e nei suoi beni, e però nel secondo giron convien che sanza pro si penta qualunque priva sé del vostro mondo, biscazza, effonde la sua facultade e piange laddove esserde giocondo. Puossi far forza nella Deitade, col cuor negando e bestemmiando quella, e spregiando natura e sua bontade. E però lo minor giron suggella del segno suo, e Sodoma e Caorsa, e chi spregiando Dio col cor favella. La frode, onde ogni coscienza è morsa, può l'uomo usare in colui che in lui fida, ed in quel che fidanza non imborsa. Questo modo di retro parchi incida, pur lo vinco d'amor che fa natura, onde nel cerchio secondo sannida ipocrisia, lusinghe e chi affattura, falsità, ladroneccio e simonia, ruffian, barati e simile lordura. Per l'altro modo, quell'amor soblia che fa natura, è quel che poi aggiunto di che la fede speziale si cria, onde nel cerchio minore, ov'è il punto dell'universo in su che di te siede, qualunque trade in eterno è consunto. E io, maestro, assai chiara procede la tua ragione, ed assai ben distingue questo baratro e il popol che possiede. Ma dimmi, quei della palude pingue che mena il vento e che batte la pioggia, e che si incontran con si aspre lingue, perché non dentro dalla città roggia son ei puliti, se Dio li ha in ira? E se non li ha, perché sono a tal foggia? Ed egli a me, perché tanto delira, disse l'ongegno tuo da quel che sole, o ver la mente dove altrove mira? Non ti rimembra di quelle parole con le quai la tua etica per tratta le tre disposizion che il ciel non vuole, incontinenza, malizia e la matta bestialitade? E come incontinenza, men Dio offende e men biasimo accatta? Se tu riguardi ben questa sentenza, e reciti alla mente chi son quelli che su di fuor sostegnon penitenza, tu vedrai ben perché da questi felli sian dipartiti e perché men cruciata la divina vendetta li martelli. O sol che sani ogni vista turbata, tu mi contenti sì quando tu solvi, che non men che saver dubbiar ma grata. Ancora un poco indietro ti rivolvi, disse io, laddove di cusura offende la divina bontade e il groppo solvi. Filosofia, mi disse, a chi la intende, nota non pure in una sola parte come natura lo suo corso prende da divino intelletto e da sua arte. E se tu ben la tua fisica note, tu troverai non dopo molte carte che l'arte vostra, quella quanto pote segue, come il maestro fa il discente, sì che vostra arte a Dio quasi è nepote. Da queste due, se tu ti rechi a mente lo genesi dal principio, convene prender sua vita ed avanzar la gente. E perché l'usuriere altra via tene per sé natura e per la sua seguace dispregia, poi chi in altro pon la spene. Ma seguimi oramai che il gir mi piace, che i pesci guizzano su per l'orizzonta e il carro tutto sovra il coro giace e il balzo via la oltra si dismonta.